il badden coccolos da dove deriva puoi rimettere una domanda il badden coccolos da dove deriva era un'isola greca che siamo andati una volta suonare abbiamo cambiato in che cosa dopo in badden de coccos perché suonava male la fisarmonica la fisarmonica cosa ne pensate della festa di sant'andrea bella se non c'è la prima mamma mia imitate un cunilingus quando si attacca attaccati che io ho fatto quello che perché ti piano? ti faccio posso fare il rumore? è tipo così no? fate un urlo stanno piano chi è il leader del gruppo? cosa ne pensate del leader del gruppo? ciao ragazzo la sapienza la guzia la sacenzia ma poi sta bene sul palco bevi acqua paloma riuscireste a improvvisare qualcosa di cantato senza strumenti? che è il surprise ne pensate del gruppo? bellissimo come ciao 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 Ma voi bevete acqua paloma? Avete quattro strumenti a caso in mano, rifatemi lo stesso pezzo di prima. Vedi, acqua paloma. A me viene bene la cucarata. Ma che cazzo vuoi? Dai, non lo so, non è te che fai una notte. When the night has come, and the night is down, and the moon is the only, andate, faccio una ritmica, qui c'era il cambio, e... Sì, è vero, è grande, grazie. La vostra influenza sui subsonic è molto chiara. Chi dovete ringraziare nel mondo dello spettacolo? Cecchetto. Cecchetto che ci ha lasciato, è Eugenio Finardi. E' già lì, che ci hanno... E' Ramazzotti. E' Ramazzotti. Anche la vostra, vorrei ringraziare anche Maragliona. A quando andate in fanari, voi siete uguali. Cos'è fanari? A quando andate in fanari, voi fate sempre andiri. E' la sua schiazzola, la sinistra, poi adesso scappare la vento a destra. Purtroppo io, ieri sera, ho avuto dei problemi. No. Cosa ti succede? Non sono, non stava. Ma dove? Ah, non stava su... Eh, ma abbiamo il problema? Cosa, ma? Ho sentito il problema. Ho sentito bene. Io ho un altro problema. Ho sentito bene. Ma guarda che cosa ho. Alena Pizello, guarda. Il mister Paloma, l'originale. Provalo. Anche i flying dolly usano l'allena Pizello. Due settimane e ce l'hai duro come il muro. Parola di Rocco Sifredi.